Ciao a tutti ragazzi, siamo Rappi e Molly e oggi bisogna raccogliere i denti, i denti, i denti, i denti, i denti, i denti, si Molly la tua testa è dura come questi denti, hai sentito? Fanno lo stesso rumore, dopo questa battuta infelice inizio io, no dai, sasso, carta, forbici, e facciamo, non vale, era una prova, ma come, perché non vale, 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 uh, c'è un asterisco qui, oh, non possiamo prenderli, non possiamo prendere niente, allora lo scorso video dei denti vi è piaciuto un sacco, quindi mi raccomando, continuate a lasciare, tanti mi piacciono, non ti può parlare, ah, ah, ups, uh, ups, eh, i miei denti si sono un po' cariati, perché mentre tu parlavi, ho mangiato delle caratteristiche, caramelle, ok, curi i denti, curi i denti, li sto curando, si sono dei denti che non sono curati, ah, volevo le caramelle, ma hai visto che ci sono i denti d'azzaio, oh, no, vabbè, i denti d'oro, ma hai visto che roba, cioè, ma sono state provi, guarda quanti, oh, si, si, tu continui a parlare, io ho fatto il record, aspetta, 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 siccome ho fatto il record, eh, mi merita, mi merita, mi merita, si, uh, guarda, possiamo aumentare, si, aumentare, aumentiamo, Allora, il re dente, il re dente, il re dente, allora, il re dente sicuramente, no, brava, ho perso tutti i denti, brava, pulisci, perché stai dici, dici queste, è il dente del giudizio, mi perdo, capito? Il primo che ha la corona, è il dente del giudizio, è il re dei tutti i denti, stavo per perdere tutti i denti, ok, guarda, pulisci lì, guarda come sono bianchi i miei denti, mamma mia, fantastico, adesso ti ritiro sto cellulare, tocca a me, ma no, guarda, cioè, ho fatto, uh, il dente regina, si, la re ha vinto il dente regina, ma qua non possiamo prendere niente, lo sai perché ho vinto il dente regina? Perché ho già un brillantino qui sul dente, no, aspetta, dall'altra parte, no, mi ricordo, è di là, è qui, è qui, comunque, guarda, livello 20, possiamo prendere un nuovo dente e siamo a livello 19, prendiamolo, no, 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 allora cresci, ma dai, aspetta, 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 oh, mi piace troppo questo dente, voglio, voglio ritoccare io di nuovo, un dente se ne è andato, bravo, tutti bianchi, attenzione allo zucchero, no, le caramelle, non manzate troppe caramelle, tieni i dentierati, non mi danno i soldi? E come ti danno i soldi se li li metti lì? Se li li metti lì? No, dai, io prima non ne ho messo neanche uno perché volevo tenermeli tutti per la fine. Questo gioco è consigliato da nove dentisti su dieci, ma perché quel sempre uno su dieci c'è di no? Dai, sentiamo. No, te lo chiedo a te perché. Ah, non lo sai? Cioè, ma fai le battute e non sai come vanno a finire? Mira, adesso ho giocato un'altra volta. No, hai giocato un'altra volta. Livello 20! Livello 20, guarda. Livello denti, dai. Guarda, vada. Perché? Perché? Perché, guarda. Ma livello 20? Ti faccio vedere. Oh, ma le guardano? Livello 20, dai. No. Ok, vabbè, aumentiamo i denti. Aumenta anche quello, aumenta anche quello. Andiamo! Siamo dei denti cariati. Cosa sta succedendo? No! Tutti puliti Pogliamo i denti puliti Dai ma devi passare Ma ti dà un sacco di saltini se passi Attenzione a quella caramella Attenzione a le caramelle No, ti sei rotto un dente Cura, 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 cura Guarda che quello lo potevi riprendere Ridente Ridente Ciao, dopo questa No, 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 dobbiamo curare Ok, vai, puoi stare la No, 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 no Non è vero, sei andato a Roma e perdi la poltrona No, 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 tocca a me No, non possiamo fare niente Vediamo se possiamo comprare qualcosa Non possiamo fare niente Ok, allora possiamo Non possiamo fare dente Oh, mi hanno rubato un dente, hai visto? Ok, vai, pulisci lì Attenta che sono i trapani Che rubano i denti Ma perché i trapani rubano i denti Ma cosa stai dicendo? Attenta quello Non mi mettere ansia Guarda Che dentini Ma questi sono cariati Eh, no, sono C'hanno l'apparecchio E perché la Remy ha i denti cariati? Quello li è rimasto stentato Quello è rimasto stentato? Io non ho i denti cariati Anzi, lo volete sapere una cosa della Remy? Non ha mai avuto una carie Ecco, adesso l'ho detto quindi devo toccare No, no, no Dai, vedi cosa succede se mi sconcentri Ops Vai, pulisci, puliscini Ho pulito tutti i denti Curi i denti No, io volevo le caramelle Attenta quella caramella Oh, ma che cavolo fai? Eh, non lo so No Molly, mi stai sconcentrato Basta, io me ne vado Ho perso tutti i denti Io me ne vado Ok, attenzione, aspetta, aspetta Molly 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 Questo livello Me l'hai fatto perdere tu perchè mi hai disperato Tocca a me No, no, tocca a me perchè mi hai fatto fare questo dietacchic Tocca col naso Dammi Ne hai fatti due L'ultimo, l'ultimo L'ultimo Va bene, io ne faccio quattro dopo No, no, no Ok, allora tieni Ok Non è giusto Volevo fare una... Non è giusto Però sei stato un po' fastidioso Non è vero Dai, lasciami stare Oh Non è allunghi Oh Guarda per colpa di starevi Oh no Oh no Oh no, no, no No, gli devi mettere i denti Oh no Oh no Oh no, no, no Ma dai, ma quelli perchè non li hai ripresi Ma non sai Molly non sa toccare questo gioco Senti, turno mio, gioco mio Si però, hai lasciato i denti per strada Hai perso dei denti Hai perso dei denti Ah Questo video è pieno di battute squalline Battute infelici che fa la red Ma tocca a me Ma tocca a me Ma tocca a me Ma cosa Mi hanno rubato tutti i denti Sei sdentato Guarda come sono bianchi Nooo Attento Te l'avevo detto di stare attento Li curo? Li curi, curi Curiamoli Curiamo, curiamo Ma non li ha curati Eh, ma quello ti mette l'apparecchio I denti di metallo Ma allora potevamo darlo a quell'altra bocca A quell'altra bocca che non ha i denti Guarda adesso Ma tocca a sentire Attenzione Dente d'oro Dente d'oro Ci abbiamo dente d'oro Dente d'oro Ti vuole dente d'oro Per tre Dai, rifaccio No, no Tocca a me Tocca a me Tocca a me Tocca a me Ok, vai Mi piace questo giochino Nooo Li cari Eh, ma mi piacevano le caramelle Uh Puliscili Ma gli spazzolini se ne vanno lontano da me Ok, aiuto Dentiera Ok, dentiera Ok, brava Me li ha pure mangiati Hai visto? Me li ha pure mangiati Nooo Nooo Li raccolgo anche se sono rovinissime Ah, li puoi raccogliere? Eh beh, te lo sto dicendo da cinque livelli Che denti brutti, tutti cariotti Non è colpa mia Almeno li ho raccolti tutti Tu prima hai perso i denti per strada Tutti cariotti Che schifo Ok Non mi prende il... Tocca a me No, tocca a me Due facevamo No, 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 no No, no, no No, no Non l'ho fatta apposta Ma raccogli Ok, è stato un disastro I dentisti vogliono cambiare lavoro Peccato da volare questo livello Peccato da volare questo livello I dentisti che ti stanno vedendo Non vogliono più curare i denti Non è vero Guarda Sono diventata Oh no Oh Ha beccato Ha beccato il nostro dentere Ah Il dentere Il dentere Il dentere ha beccato Perché è un redente Ah Sta battuta è becchia Dami il cellulare Guarda Li ho quasi curati tutti Ok Vai Tocca ancora a me Ma che ancora a te Nei soldi Oh Ecco Vieni Questo succede Quando non ti concentri Aiuto Non voglio i denticariati Prendi il signore Becchina Non voglio Non voglio i denticariati Ah quella lì No, li curiamo tutti No, è rimasta stentata Eh ma fidati Così ci danno un sacco di soldoni Guarda che non diventano bianchi Oh porca miseria Devi farli diventare bianchi Totti bianchi Tutti bianchi Tutti bianchi Tutti bianchi Tutti bianchi Ma che roba Bravo Mamma mia Record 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 Per tre Oh Oh Per cinque Quindi rigioco Perché record No, hai fatto il record Quindi tocca a me No, rigioco Taccami Oh Oh No, non possiamo prendere niente No, tocca a me Eh vabbè dai ne fai uno in meno No, tocca a me Dovevi dire che ne facevo uno in più No, ne fai nemmeno No, ne fai nemmeno Non è giusto Allora adesso li facciamo tutti Super Wow Attenzione, denti brillantanti Nooo Attento Ecco, lo sapevo Il brillantante sui denti Puliscili, puliscili Puliamoli E adesso di qua No, li dobbiamo pulire No, guarda quanti ne abbiamo d'oro Wow, un sacco di denti d'oro Mamma mia Record Record Due, due e mezzo, tre Tre, quattro, quattro No No, niente di accordo Quelli tocca a me Sì Vai Rebi, curiamo, curiamo, curiamo i denti Allora Wow, ma ne abbiamo un sacco di monetine e non le possiamo spendere Ma infatti Non è giusto Ma Rebi Attento i trapani No Trapano La rubò No E non l'ho fatta apposta Ops Ops Ma devi andare tutta a destra Mi hanno rubato tutti i trapani Tutti i trapani Tutti i denti Attenzione Li ho curati Pulisci, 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 pulisci Puliamo tutto Nooo Oh Incredibile Non lo so Come ha fatto, non si sa Non lo so Però guarda Ne ho un bel po' Per tre Buono Sono stata brava Ok, adesso mi impegno e faccio il record Ma perché non ti stavi impegnando adesso? No, mi stavo impegnando però adesso lo faccio sicuro Vai livello, siamo a livello 30 eh Attenzione Uh Attenzione perché adesso la Rebecchina farà il record Lava lava che sono sporchi La vediamo i denti Uh, guarda che roba Eeeh Nooo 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 I miei denti Rebi cosa hai combinato? Ok, li curo tutti Guarda, guarda, sono tutti curati No Rebi Sono tutti d'oro Guarda, sono tutti d'oro E' super record Guarda E' super record E' record E' record Per quattro È passissima Onesto Tocca a me Ne hai fatti due Sizzabella Guarda, ne ho presi 700 Sizzabella Ok, allora giochiamo con la mano sinistra Sizzabella Oh Ladra di giochi Ah, bello Mi piace tanto questi gesti Oh, va bene, ne faccio sette dopo No, no Ne faccio sette di fila No, no Ne faccio sette Guarda Guarda, cosa sta succedendo? Nooo Ti sta bene, sì Nooo Ok E vai Guarda, li ho recuperati tutti Non ve li mangiare Woohoo Record Questo è record Ma dai che è insustizio Dammi sto sette È record Cioè, record me ne fai fare un altro Non è record Non è record Non ce l'avevo sperato Non è record Attenzione Oh, puoi potenziare Allora, dentro in più No, dovevi potenziare No, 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 no Guarda, qua che non mi beccano Hai visto? Oh, attento Cura, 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 cura Qua non ti beccano Ah, ma ecco perché Io sono furbo Dai, ma tentami sempre tutte le strategie No, è che io sono bravo No, è che te sei infortunato Ecco, vedi, non funziona più Porca miseria, Roby Non li hai puliti bene Oh, no Oh, oh Ok Hai rischiato Prendilo, prendilo Buono, buono, buono Record Quattro, quattro, quattro Dai, record Tre e mezzo Si, qui, qui Prove ma, buono Ah, poverino Questo dendino Te mi scoffi Allora, vai, vai, vai Moly Devi vincere Tutti devi prenderli Cascosta Non, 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 non Ok, attenzione Puli, puli, puli Puli, puli Pulici Bravo, ce li hai tutti bianchi Ok, ottimo, è vero, Moly Adesso cura, li Mettiamo questo Oh, vai prenditi tutti bianchi Che sono, in pratica, i denti Questi sono, i denti di Da latte Ma, che denti da latte Questi qui Questi denti qui di aczaio Sono i denti d'aczaio Ma cosa stai dicendo? Vabbè lasciamo perdere Oh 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 Rifazzo il fatto Oh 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 Cosa? Guarda Uh non posso potenziare Uh Dispite te con le cappelle No stai buono Le cappelle Stai buono perché questo livello potrei vincere Stai buono vedi cosa succede Mi hai fatto perdere Stavo andando alla grande Stavo andando alla grande Oh brava Revi Oh Attenzione li puliamo Eh conviene pulirli Li puliamo tutti Buono buono Prendiamo anche questi Ok Però mi hai sconcentrato Se non mi avessi sconcentrato Chi arriva per 5 per primo vince Ok ci sto Va bene Però se lo spareggio Se arrivi adesso dopo devo provarci anche io Eh no Che cavolo Allora Vediamo Però mi fai concentrare Adesso sei sotto pressione Revi Non hai pulito i denti Mi devi fare concentrare I denti cariati Mi devi fare concentrare Taglia quella Adesso si passa da qui No Revi No non dovevo dirtelo Oh mio dio Oh mamma Oh mamma Oh mamma Attenzione Oh no no non vale No Revi No Revi non vale L'hai detto L'hai detto Oh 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 Allora proviamo per il fareggio No Se sei una vera donna Se sei una vera Revi Fai provare Proviamo sì allora No, abbiamo fatto il record Proviamo sì Attenzione Proviamo Attento Non vale deconcentrarmi Tu mi hai deconcentrato un pochettino Attento Andiamo, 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 andiamo Sì, ma inizia un po' in quella macchina Eh, quel cavolo Ah No No Ma come hai fatto? Ma cos'è? No, va bene No, ma non si sono più dei No No And the winner is Io vado più a punto Eh, la Rabi vince Per un pelo Per un pelo Per un pelo Per un pelo sei per vincere Ma ho vinto io Ragazzi, da Rabi e Molly è tutto Ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao Sì, la Rabi vince Sì, la Rabi vince